Di Iole Chessa Olivares, Roma la mattina, poesia tratta dalla raccolta nel finito mai finito. Roma la mattina, appare velata, dolente nell'eroismo quotidiano, una sindone d'oro e sangue, comunque indelebile anche per la schiena del mondo. L'occhio dolce e amaro della storia, ogni istante diversamente lacerato, spinge la sua pena, in permanenza e nebbia su pestite oriente, lontano da ogni grandezza, dalla quiete sola, della perfetta luce. L'occhio dolce e amore.